Ciao amici, dopo una intro un po' bizzarra andremo a vedere questo prodotto della Topdon, un jump starter da 2000 mAh. È veramente grande e pesante. Allora, eccoci qua. Come tutti i jump starter, anche questo Topdon ha tutta una serie di protezioni qui elencate. Da questa parte parla sempre di poter far partire autovetture, barche, camion 8000 di cilindrata a gas e 6000 di cilindrata per motori diesel. Quindi questa è una consuetudine un po' di tutti i jump starter. Allora, all'interno abbiamo una borsetta semirigida ma rifinita ed ha una zip abbastanza resistente, e da questa parte ha una maniglia di trasporto, quindi molto comoda da poter riporre in auto. Vediamo al suo interno com'è disposto. Questa custodia è divisa in due: da una parte ci sono gli accessori, c'è la cavetteria per poter far partire la nostra autovettura, il libretto di istruzioni e il cavetto. Per quanto riguarda le pinze, devo dire ragazzi che almeno su questo jump starter sono realizzate in maniera impeccabile. La plastica è abbastanza resistente, una molla veramente molto dura, e soprattutto troviamo il rame al suo interno. L'unica perplessità che ho, essendo un nuovo prodotto, ancora troviamo questo malloppo che va inserito esternamente allo starter, dove c'è il circuito dentro per far partire la nostra autovettura. E cosa ancora più strana è che ancora c'è il pulsante boost per far partire la nostra autovettura quando abbiamo la batteria completamente a terra. Quindi non lo so, come caratteristiche diciamo che non sono proprio all'avanguardia. Abbiamo il solito attacco con la parte tonda e la parte svasata per inserire lo spinotto in maniera corretta. Abbiamo due LED, un LED rosso e un LED verde. Il LED rosso si accenderà quando ci sarà qualche anomalia in corso. Invece quando si accenderà questo LED verde significa che possiamo andare a utilizzare lo starter per far ripartire la nostra autovettura. E qui abbiamo il pulsante boost, e dietro lo spinotto ci sono una serie di avvertenze. Qui abbiamo il cavetto con presa C da questa parte e presa USB da quest'altra. Questo cavetto servirà o per ricaricare lo starter stesso o per ricaricare telefonini o tablet direttamente dallo starter come power bank. E poi abbiamo il libretto di istruzioni, inglese, tedesco, che è giapponese. Per l'italiano non c'è, però voglio dire, è talmente semplice utilizzare questi jump starter che ormai non serve quasi più il libretto di istruzioni. Andiamo a vedere adesso lo starter. Allora, sicuramente è realizzato con ottimi materiali, poiché anche al tatto si sente che è solido e ben realizzato. Ha questa cornice tutta intorno in gomma rigida che serve come protezione per gli urti se dovesse cadere o urtare da qualche parte. Per quanto riguarda le uscite USB, USB 1, USB 2, quindi USB 1 blu, USB 2 bianca. Per la USB 1, quella rapida, abbiamo tre possibilità. Ha una ricarica massima di 18 watt e può variare da 5 volt, 9 volt o 12 volt. Invece la USB 2 è la classica USB con uscita 5 volt 2 ampere.
attacco dedicato per poter inserire lo spinotto, quindi è impossibile sbagliare. Per la ricarica dello jump starter tramite presa C possiamo utilizzare un caricabatterie da 5 volt 3 ampere o in alternativa 9 volt 2 ampere. Per l'uscita DC out abbiamo una portata massima di 16,8 volt 10 ampere. Ha un buon spunto, ragazzi, per poter collegare eventualmente anche frigoriferi portatili, però non c'è il cavetto in dotazione. Possibilità di poter utilizzare una torcia a LED abbastanza potente. Abbiamo la classica luce a LED, poi cliccando sul pulsante abbiamo la strombo, cliccando ancora sul pulsante di accensione abbiamo SOS, quindi ha 3 modalità di funzionamento. Cliccando per la quarta volta si disattiva. LED per la percentuale della batteria residua 25, 50, 75, 100. Basta cliccare sul pulsante una volta e ci dà la scala. Capacità della batteria 16.000 mAh, 3,7 volt ed eroga 59,2 watt/ora. Non male. Costruito in Cina. Per quanto riguarda invece l'inversione di polarità, lo strumento è protetto, quindi se tante volte ci sbagliamo, mettiamo il positivo e lo colleghiamo al negativo, si accende comunque il LED rosso ed emette questo suono dove ci dice che stiamo commettendo una minchiata, quindi va scollegato e ricollegato in maniera corretta, quindi il negativo sul negativo e il positivo sul positivo, e si accende il LED verde dove ci indica che adesso lo strumento è pronto per poter far partire la nostra dovettura. Quindi LED verde pronto per l'uso, LED rosso anomalia. Per quanto riguarda invece il cortocircuito, se andiamo a toccare le due pinze non succede nulla, quindi è come se fosse disattivato. Solo quando andiamo a collegare i cavetti alla batteria si attiva. Se invece andiamo a premere il tasto boost, in questo caso se andiamo a toccare le due pinze in teoria dovrebbe essere protetto sempre da cortocircuito, dovrebbe. Quindi dovremo andare a pigiare nuovamente il tasto boost e questo si riposiziona in maniera da poter far partire l'auto. Se dovessimo andare a collegare i cavetti in maniera errata, questi non stanno bene. In questo caso non c'è stata protezione e qui si è acceso il LED rosso. Quindi se uno va a toccare inavvertitamente i cavetti succede questo qui. Per ovviare a questo problema vi consiglio di utilizzare questo starter in modo che non andiamo a toccare con le pinze parti della carrozzeria o cortocircuitare qualcosa involontariamente. Quindi conviene andare a posizionare prima le pinze, ok, in maniera corretta, e poi andare a collegare il circuito in questa maniera, così siamo sicuri che non andiamo a toccare nulla. Ed è pronto. La sfiammata l'ha fatta, ma non si è bruciato nulla, spero. A massima potenza, ragazzi, ha dato veramente una cazzo di botta mostruosa. Cioè, guardate qua che è successo. Torniamo ad essere seri. Adesso andiamo a vedere se riesce a far partire la nostra Qashqai staccando la batteria.
andiamo a scollegare i cavetti della batteria. Con una 10 andiamo a togliere i morsetti. Prima il negativo, andiamo a scollegare il positivo. Speriamo di non fare altri botti. Ok, poi andiamo a collegare il positivo sul morsetto, il negativo sull'altro morsetto. Andiamo a collegare il cavetto. Non rileva nulla, la batteria è totalmente scarica, abbiamo simulato che sia totalmente scarica poiché l'abbiamo proprio scollegata, quindi dobbiamo andare a pigiare il tasto boost e si accende questa luce verde. Adesso abbiamo 30 secondi per accendere la dovettura. Funziona tutto, vedete, è ancora acceso. Dobbiamo scollegare adesso il jump starter entro 30 secondi, quindi spegniamo l'auto. Andiamo a ricollegare il polo negativo. Ok, poi scolleghiamo questo positivo e andiamo a rimettere. Nonostante la sfiammata ha funzionato correttamente. Poi andiamo a serrare nuovamente i bulloni. Se scollegate la batteria, ragazzi, mettete un po' di grasso quando andate a rimontare. Io già l'avevo messo in precedenza, in modo che così preserviamo sempre dall'ossido i nostri attacchi, visto che le batterie della Qashqai diciamo che non valgono una cippa lippa. Simulazione effettuata. È partita subito la macchina, quindi devo dire che comunque, nonostante sia grande, sia pesante, sia ingombrante, qualcosetta sicuramente è da migliorare, però devo dire che il suo lavoro lo fa egregiamente. Vi ho fatto vedere senza batteria che comunque fa partire la nostra vettura e 75% era e 75% è rimasto. Diciamo che non ha consumato praticamente nulla. Adesso andiamo a vedere con la batteria montata, i led che si accendono. Abbiamo la nostra batteria scarica, quindi non ce la fa a far partire la nostra Qashqai, e andiamo a collegare i cavetti. Colleghiamo il nero e andiamo a collegare il positivo. Eccolo qua. Ragazzi, queste pinze sono fantastiche. Una volta che hanno agganciato è difficile che poi si vadano a staccare. E poi andiamo a inserire lo spinottino. In questo caso ha rilevato la batteria poiché si è acceso il LED verde, quindi possiamo andare direttamente all'interno della nostra Qashqai e far partire la nostra auto. Ok? In questa maniera parte subito. Visto che vi ho fatto vedere il funzionamento, possiamo andare comunque a spegnere e andare a scollegare nuovamente il nostro dispositivo. Vedete, qui è rimasta accesa comunque la luce verde e possiamo scollegarlo. Ok, e comunque rimane sempre al 75%, quindi devo dire che la batteria è abbastanza ignorante. L'unica perplessità è che quando lo mettiamo in modalità boost non c'ha la protezione del cortocircuito. Allora, in questa maniera, andando a toccare, non succede nulla. Vedete? Toccando con il tester è zero, praticamente zero. Finché non colleghiamo i due morsetti alla batteria non si attiva il circuito. Quando invece andiamo a pigiare la modalità boost e si accende il LED verde, quindi massima potenza, vedete? Eroga 15 volt,2 per andare a dare una scarica massima. Ripeto, in questa condizione fate attenzione dove andate a posizionare le pinze. Dopo 30 secondi scollega il circuito e si spegne il LED verde.
questo video termina qui. Abbiamo parlato in largo e in lungo di questo prodotto, della Top Don, quindi abbiamo visto le sue caratteristiche tecniche e il funzionamento. Secondo me il prezzo è leggermente non in linea con gli altri starter, nel senso che più di 110-120 euro su Amazon, e poi magari vi lascio i link nella descrizione del video, secondo me il prezzo è leggermente sovradimensionato rispetto al prodotto. La batteria è una batteria molto capiente e consistente, poiché dopo 3 accensioni ancora è rimasta al 75%, quindi il lavoro lo fa e lo fa molto bene. Le caratteristiche che mi hanno colpito sono sicuramente queste pinze realizzate in maniera professionale, anche la realizzazione dello stesso è molto curata. Tenendolo in mano si sente proprio la solidità e la realizzazione ben fatta di questo prodotto. Spero che questo breve video possa tornarvi utile per chi era indeciso se acquistare o meno uno starter. Qui sopra vi lascio anche il link delle recensioni degli altri starter, vedete voi quale può essere più idoneo per le vostre esigenze. Ricordatevi, se il video vi è piaciuto, sempre pollice in su e iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto. Per chi si iscriverà al canale avrà in omaggio questo Jump Starter. Ciao belli, statevi bene, alla prossima.